non di rado ricompare la tua voce nella nostra vita c'è chi è nostalgico chi dice che senza di te nulla è lo stesso chi ancora ti vorrebbe qui per guidarci chi non riesce proprio a staccarsi dall'idea che non sei più fra noi come una madre hai fatto di tutto per farci camminare da soli ma noi da bravi figli vorremmo riaverti qui sentire parole nuove di sapienza e vedere che nulla è cambiato ma invece tutto è cambiato anzi tutto deve cambiare è la legge di quel dio che tu ci hai donato e che ha fatto nuove tutte le cose quella nuova vita che dio ci ha fatto partecipi attraverso di te è nuova è sempre nuova perché in dio tutto continua a crescere cambiare trasformarsi aiutici da lassù a farci semplici per riuscire a donare il nostro cuore a gesù che lo trasformi come tu ci hai sempre augurato per avere un cuore di carne